Ti fa paura salire in un palco? Paura? No, io entro 10 minuti, faccio 10 minuti cantando, so già quello che sto facendo, io visualizzo tutto prima e poi entro e faccio un casino. Tre vodka Red Bull, un paio di canoni pronti e siamo via. È bello, guarda, ti giuro, avere persone come te così vere. Grazie. È difficile oggi trovare persone vere. Perché come stiamo ben cercando sai, persone vere. Saltate fuori, non abbiate paura, non siate timidi nella vita. però come ben sai è più facile seguire dei personaggi per arrivare. Se io divento una coppia di Sfera, una coppia... Non è facile. Questo è uno sbaglio che fanno tutti, anche i giovani. Credere di somigliare, di provare a somigliare a un qualcuno così tanto perché quello ha fatto 100 milioni di streams, bro. Falle 100 milioni di streams, se non si sfera. Secondo te cosa serve per arrivare a un progetto del genere? Bro, se lo sapessi sarei già lì. Anche quello è vero. Stiamo lavorando. Step by step.